io e mia moglie entrammo in un salotto gli odorava muffa e umidità milioni di ratti e di sorsi si precipitarono da tutte le parti quando noi rischierammo i muri che non avevano visto la luce durante tutto un secolo quando chiudemmo l'uscio dietro di noi soffiò una folata e smosse la carta giacente a mucchi negli angoli la luce cadde su questa carta e noi scorgemmo caratteri antichi e figurazioni medioevali alle pareti inverdite dal tempo pendevano ritratti di antenati gli antenati guardavano altezzosi arcigni come se volessero dire frustarti si dovrebbe fratellino i nostri passi risuonavano per tutta la casa alla mia tosse rispondeva un eco la stessa eco che un tempo aveva risposto ai miei antenati il vento urlava e gemeva nella canna del camino qualcuno piangeva in questo pianto si sentiva la disperazione grosse gocce di pioggia picchiavano sulle scure finestre opache e il loro picchiare dava angoscia oh antenati antenati dissi io sospirando significativamente se fossi scrittore mirando i loro ritratti scriverei un lungo romanzo che ciascuno di questi vegliardi fu giovane un dì e ciascuno e ciascuna ebbe un romanzo e che romanzo guarda per esempio questa vecchina mia bisavola vedi domandai a mia moglie vedi tu lo specchio che pende là nell'angolo e ad italia mia moglie un grande specchio in bronze a guarnitura nera appeso in un angolo accanto al ritratto della mia bisavola questo specchio possiede proprietà magiche esso causò la rovina della mia bisavola l'aveva pagato una somma enorme e non se ne separò fin proprio alla morte vi si guardava i giorni e le notti senza posa vi si guardava perfino quando beveva e mangiava e colicarsi ogni volta lo metteva con sé in letto e morendo pregò di deporlo con lei nella bara non soddisfece lo suo desiderio solo perché lo specchio non capiva nel feretro era civetta? domandò mia moglie supponiamo ma non aveva forse altri specchi perché amò talmente proprio questo specchio e non un altro qualsiasi e forse non aveva specchi migliori? no, lì cara mia si cela un qualche tremendo mistero non può essere altrimenti la tradizione dice che nello specchio risiede il diavolo e che la bisavola aveva un debole per i diavoli certo è un'assurdità ma è indubbio che lo specchio in guarnitura di bronzo possiede una forza misteriosa io scossi dallo specchio la polvere li guardai e diedi in una risata al mio riso rispose sordamente l'eco lo specchio era curvo e contorceva la mia fisionomia da tutte le parti il naso venne a trovarsi sulla guancia sinistra e il mento si sdoppiò e si cacciò da un lato cano gusto quello della mia bisavola dissi la moglie si accostò irresoluta allo specchio li guardò dentro e la pure e subito accadde qualcosa di terribile e la impallì di tremò in tutte le membre e mandò un grido il candeliere le cadde di mano rotolò sul pavimento e la candela si spense ci avvolsero le tenebre subito dopo intesi la caduta sull'impiantito dal cunché di pesante mia moglie si era abbattuta priva di sensi il vento prese a gemere ancor più lamentosamente presero a correre i ratti nelle carte frusciarono i sorci i miei capelli si rizzarono e si mossero quando da una finestra si staccò l'imposta e volò da basso nel vano della finestra si mostrò la luna io afferrai mia moglie la cinsi e la portai fuori dalla dimora degli avi e la rinvenne solo la sera del giorno dopo lo specchio datemi lo specchio disse riavendosi dov'è lo specchio? tutta una settimana di poi ella non beve non mangiò non dormì e pregava di continuo che le portassero lo specchio si inghiuzzava, si strappava i capelli in capo, si agitava e infine quando il dottore ebbe dichiarato che ella poteva morire di esaurimento e che il suo stato era in sommo grado pericoloso io vincendo il mio terrore ridiscesi giù e recai di là lo specchio della bisavola vedendolo ella rise forte dalla felicità poi lo afferrò, lo baciò e vi fissò gli occhi ed ecco, sono trascorsi ormai più di dieci anni e lei tuttora si guarda nello specchio e non se ne stacca un solo istante possibile che questa sia io Bisbiglia e il suo viso insieme col rossore si accende in un'espressione di beatitudine ed estasi sì, sono io tutto mentisce, purché questo specchio mentiscono gli uomini mentisce il marito oh, se mi fossi vista prima se avessi saputo quale sono realmente non avrei sposato quest'uomo egli non è degno di me ai miei piedi devono giacere i cavalieri più belli, più nobili un giorno stando dietro a mia moglie guardai inavvertitamente nello specchio e scoprì interribile segreto nello specchio scorsi una donna di accecante bellezza quale mai ho incontrato nella mia vita era un prodigio della natura un'armonia di beltà, di eleganza ed amore ma di che si trattava? che cosa era accaduto? perché mia moglie brutta, sgraziata? nello specchio pareva così bella perché? ma perché lo specchio curvo aveva storto il brutto naso di mia moglie in tutti i sensi e per tale spostamento dei suoi tratti esso era diventato casualmente bellissimo meno per meno dava più e ora noi due, io e mia moglie stiamo davanti allo specchio e senza staccarsene un sol minuto vi guardiamo dentro il mio naso monta sulla guancia sinistra il mento si è sdoppiato e spostato da una parte ma il volto di mia moglie è incantevole e una passione furiosa insensata si impadronisce di me ah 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 sghignazzo io selvaggiamente e mia moglie bisbiglia in modo appena percettibile come sono bella grazie a tutti Grazie a tutti